Musica, canzoni, benessere. L'Italia che si affaccia agli anni 60 è un paese euforico che ha ormai lasciato alle spalle le difficoltà e che si butta a piene mani nel boom economico. Nelle case si cominciano a vedere televisori, frigoriferi e le prime radioline a transistor. Una nuova generazione si fa avanti, un popolo di giovanissimi che comincia a dare vita ai primi miti del secolo come la grande Marilyn Monroe o Martin Luther King, che 3 anni dopo pronuncerà il famoso discorso «I have a dream». I costumi si rivoluzionano e nell'estate del 1965 Brigitte Bardot scandalizza l'Europa mostrando nella sua Saint-Tropez il primo topless della storia. Musicalmente il decennio vede la fine della vecchia melodia del bel paese. Gigliola Cinquetti vince con Non ho l'età il Festival di Sanremo del 1964, ma i 45 giri più venduti diventano quelli di Bobby Solo, Little Tony e Celentano. A Roma apre il Piper, mentre il 23 giugno 1965 alla stazione di Milano Centrale da un treno scende un gruppo che farà storia, i Beatles. Ad attenderli ci sono più di 3.000 persone. Il concerto è un delirio. Il prezzo del biglietto d'ingresso è di 1.000 lire per le tribune, 2.000 lire per il prato. Una cifra non indifferente per l'Italia di quegli anni, dove lo stipendio di un operaio era di circa 86.000 lire mensili. Sul fronte della cronaca, il 9 ottobre 1963 l'Italia è sconvolta dalla tragedia del Vajont. 25 milioni di metri cubi d'acqua in meno di 4 minuti distruggono interi paesi e circa 2.000 vite umane. Il 7 febbraio 1964 scoppia la guerra del Vietnam, mentre il 5 giugno, con un attacco a sorpresa, le truppe israeliane distruggono a terra le forze aeree egiziane, siriane e giordane, penetrano nel deserto del Sinai e raggiungono il canale di Suez. È la guerra dei 6 giorni. Il boom economico comincia ad essere messo in discussione. Di lì a poco si apriranno infatti gli anni delle contestazioni studentesche e dell'autunno caldo. Un momento buio che farà nascere una nuova società, quella della Luna, dei grandi referendum sociali e del processo di integrazione europea.